Scudo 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 vai a certi parti vai a certi parti Quanto godo! Le animo date non le esuffate Vai a certi parti vai a certi parti Va che lui è nel party fra Comunque fra allora Adesso ti spieghiamo Ti spieghiamo dei pezzi di merda Mi spieghiamo dei pezzi di merda Gigi Gigi raga Gigi Mi hanno truffato l'inventario Cioè io ho preso l'inventario per colpa di un glitch No? E mi sono rimaste tipo Una ventina d'armi Di questa ventina d'armi Ce ne erano tipo Dieci modate Di cui No, otto, otto modate Di cui me ne andrò a truffare? Tre E tutte le altre loro Sono montespano E se le possono craftare Cioè Ma sono sceme Cioè mi stufano le armi Che però loro si possono craftare E ora si inventano che io Ho truffato un suo amico Ho truffato un suo amico Io ho truffato un suo amico Io ho truffato un suo amico E poi non mi dice neanche come si chiama il suo amico Eh? Ma noi entriamo da quel duly Vediamo questo Vediamo che vuole Attiva mi diceva Boh sei rango alto Sei rango alto Che rango sei? Che cazzo di merda Si è messo quest'anta Si è messo quest'anta E beh dunque Mi faccio vedere quello che mi ha dimostrato Se avete qualcosa da vivare No ma Non sapete a chi da fare Io non dico là dove c'entra veramente forza Però Boh è una scelta Guarda Però guardate come sono rimessi Se è immordato Che altro è normale Non ho spade Non ho niente Non c'è trucco Non c'è ingegno Non sono ancora Quei bastardi Mi avevano chissato Il pezzo alle armi E ora Devemo Farsi Bella da niente Spero Bello No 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 Non vi può piacere questo video Cioè Se vi piace siete decognuti Quindi non dico Spero che questo video vi sia piaciuto Non vi deve piacere Ho perso l'inventare No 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 no